L'ok alla partenza del semaforo, verde, si attende a terzo rosso, pronti simili! L'ok alla partenza del semaforo, pronti simili! L'ok alla partenza del semaforo, pronti simili! no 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 muted . ? ? ? ? ? ? ? a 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 Oh, come si è andato uno? Oh, come si è andato uno? Pobba, scusate qua, perciò che l'hai sempre qui! Sì, partì il semaforo rosso per lo start, vediamo un po', spettacolare la pratezza che fa loro. Sì, partì, partì. Sì, partì, partì. Sì, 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 partì. Sì. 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 Sì, partì. Sì, partì. Sì, partì. Sì. Sì, partì. Sì, partì.